Trattori e agricoltori dei paesi del Vallone e del Monte Sicano si sono riuniti oggi al Bivio Tumarrano per manifestare, visto che da oltre 10 giorni si muovono per rivendicare i loro diritti, avendo già organizzato diverse riunioni e partecipato a scioperi e sit-in di protesta che si sono svolti nella nostra provincia e anche nel comprensorio siciliano. In una nota gli agricoltori scrivono: la manifestazione di oggi è contro le politiche agricole e comunitarie, no al cibo sintetico, si chiede una rivisitazione della PAC, chiediamo un aiuto immediato e urgente per le aziende a causa della forte calamità naturale che stiamo attraversando quest'anno. Chiediamo tutto quello che in questi anni non ci è stato garantito, ma anzi ci è stato tolto. Quello che abbiamo assistito è stato un aumento impressionante dei costi produttivi, il gasolio agricolo, i concimi. A fronte di questo però non c'è stato un aumento del prezzo di vendita dei prodotti, quindi in questi anni gli agricoltori si sono trovati schiacciati da un aumento esorbitante dei costi produttivi, mentre i nostri prodotti vengono regalati, vengono svenduti per favorire le multinazionali e le aziende straniere che importano prodotti meno controllati e malsani nel nostro mercato. Quindi noi chiediamo, anzi pretendiamo che vengano attuate delle misure serie e strutturali che permettano agli agricoltori di non lavorare in perdita, perché questo è quello a cui stiamo assistendo, ossia il fatto che da diversi anni a questa parte gli agricoltori e gli allevatori siciliani si spaccano la schiena, spendono un sacco di soldi senza avere alcuna certezza di poter avere un ritorno economico. Qui si lavora a perdere, è diventata una lotteria, un gioco d'azzardo, e questo non è tollerabile. Non è tollerabile il fatto che le misure che vengono prese dalla Commissione Europea, dallo Stato italiano, stanno portando l'agricoltura e l'allevamento alla morte, che in Sicilia darà a mangiare a centinaia e migliaia di persone. Senza l'agricoltura, senza l'allevamento, cosa dovremmo fare? Dovremmo fare tutte le valigie e andarcene? Non possiamo accettare la morte dell'agricoltura, perché significherebbe la morte della nostra isola. Quindi noi non ci fermeremo. Questo è l'ennesimo presidio, l'ennesimo momento di lotta per gli agricoltori e gli allevatori, che dovrà andare avanti perché non c'è alternativa. L'alternativa è la fame, l'alternativa è la morte, e questo noi non possiamo tollerarlo. Cosa sperate di ottenere con questa protesta? Noi con questa protesta speriamo di ottenere in primis di poterci confrontare con le istituzioni a Palermo, in quanto per far valere i nostri diritti e nel bene di tutti, non solo degli agricoltori ma anche dei consumatori, che rappresentano, diciamo, una categoria molto importante su cui, diciamo, gira l'economia. E oggi qui saremo un centinaio di trattori più le relative famiglie, e tantissime persone scenderanno perché la sentono in prima persona questa lotta, questa battaglia, in quanto l'importazione delle materie che avvengono dagli stati extraeuropei stanno danneggiando notevolmente quella che è l'economia, ed è sotto gli occhi di tutti i consumatori, solo che purtroppo le persone tendono ad acquistare principalmente in base a quello che è il prezzo della materia, del prodotto, della pasta, non considerando che i prodotti che noi produciamo quotidianamente a via di sacrifici giornalieri hanno un valore aggiunto. Purtroppo la globalizzazione ci sta portando alla morte e alla chiusura di centinaia di aziende. Oggi uno dei primi delle prime cose su cui ci vogliamo soffermare è anche il discorso climatico. Stiamo chiedendo lo stato di calamità naturale. E moltissime aziende hanno seminato o hanno fatto tantissime spese senza sapere se realmente riusciranno con i ricavi a pagare anche, diciamo, i prodotti acquistati. Di conseguenza gli agricoltori, sicuramente sarà questa diciamo, l'evolversi di questa situazione, si rivolgeranno agli istituti di credito con dei tassi di interesse dico, non accettabili, 5-6%, quindi automaticamente dobbiamo cercare di fare unione e aiutarci tra di noi.